Salve a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video, questa volta con il Twin Hammer. Sì, perché ho deciso di provare il Twin Hammer sulle rocce del letto di questo fiume che adesso, essendo senza acqua, veramente diventa il terreno ideale per il mio Twin Hammer. Ma tutto questo verrà registrato con l'Osmo Pocket. Farò tutto da solo, quindi sia le riprese che il pilotare il Twin Hammer saranno fatte tutte da me. Quindi ragazzi, adesso partiamo con il Twin Hammer sopra questo letto sassato e ghiacciato. Pronti? Partiamo!